6, 5, 4, 3, 2, 1, vai! 50 a destra, 5, 80, sinistra, 4 interna chiude, 4 interna chiude, in, occhio, destra, 2, gira, destra, 2, gira, e subito tornante sinistro, subito tornante sinistro, 150, e sinistra, 2, gira, chiude 1, buco, occhio, buco, in, chiude 1, buco, in, destra, 5, lunga, 2 tempi, destra, 5, lunga, 2 tempi, 50, a rail, destra, 4 interna chiude, no, 10, sinistra, 2, per destra, 2, gira, chiude, destra, 2, gira, chiude, 20, destra, 5, meno, 5, meno, 20, sinistra, 5, chiude, subito occhio, tornante destro apre, tornante destro apre, e sinistra, 5, 20, alla sepe, sinistra, 3, chiude 2, 3, chiude 2, 20, sinistra, 2, gira, e subito tornante destro, 2, gira, tornante destro, 30, sinistra, 5, 20, destra, 4, 40, e destra, 5, per tornante sinistro, gira e chiude, gira e chiude il tornante, e destra, 5, 40, stai a sinistra, per tornante destro, chiude, in sinistra, 3, diventa, occhio, tornante sinistro, tornante sinistro, 40, destra, 4, meno, in sinistra, 4, meno, chiude, e dosso più 50, destra, 3, lunga, chiude, la destra, 3, lunga, chiude, 40, sinistra, 6, per destra, 3, meno, 40, alla casa, sinistra, 3, meno, no, 3, meno, no, 20, e sinistra, 5, 20, sinistra, 6, 40, occhio, destra, 3, chiude, 2, chiude, 2, in sinistra, 6, 40, destra, 4, occhio, diventa, 3, chiude, 3, chiude, diventa, e sinistra, 3, chiude, interna, sinistra, 3, chiude, interna, 40, a rail, sinistra, 3, interno, occhio, il buco, subito, destra, 4, in sinistra, 3, no, chiude, destra, 6, 50, al cartello, sinistra, 5, 40, tornante sinistro, e sinistra, 6, 30, tornante destro, gira, chiude, tornante destro, gira, chiude, in sinistra, 6, e destra, 5, 20, sinistra, 5, occhio, il secondo palo diventa, 3, meno, diventa, 3, meno, 50, al muro, destra, 4, prelunga, e occhio, andiamo alla variante, sinistra, 1, sale, in dosso, più 30, e destra, 1, al palo, subito, sinistra, 1, sta a largo, 50, destra, 4, 2, tempi, 4, 2, tempi, 40, destra, 4, 80, occhio, sinistra, 4, meno, interna, sinistra, 4, meno, interna, 80, sinistra, 6, subito, destra, sinistra, 6, occhio, 20, sinistra, 6, subito, destra, 3, scompone, in sinistra, 4, 50, destra, 5, chiude, 3, in sinistra, 2, 2, tempi, lunga, occhio, 2, tempi, lunga, in, destra, 2, più, 2, tempi, e occhio, diventa, 4, diventa, 4, in, sinistra, 4, meno, 50, destra, 2, gira, 2, gira, 20, sinistra, 6, 40, destra, 6, moltissima attenzione, al giallo, scende, salta, occhio, 50, viola, sinistra, 3, meno, lunga, strettoia, 50, molta attenzione, destra, 3, 2, 7, strettoia, 40, destra, 4, meno, 4, meno, 80, al palo, sinistra, 5, 40, sinistra, 5, 20, dosso, in destra, 6, 50, scicana, entra a sinistra, entra a sinistra, entriamo alla chiesa, e da lì, 50, sinistra, 4, in destra, 4, 30, destra, 5, 30, al palo, destra, 4, per sinistra, 3, chiude, 3, chiude, 20, destra, 6, 30, destra, 4, chiude, 1, 30, destra, 5, 10, tornante, sinistro, 20, sinistra, 3, meno, in destra, 5, 40, e al palo, destra, 5, meno, 40, sinistra, 6, lunga, in destra, 5, dosata, 40, occhio, destra, 5, subito, sinistra, 4, chiude, scende, chiude, scende, in destra, 3, meno, meno, chiude, in sinistra, 4, 20, destra, 4, chiude, tieni, chiude, tieni, 100, sinistra, 5, al cartello, rosso, destra, 5, lunga, occhio, destra, 5, lunga, occhio, 20, chiude, 2, chiude, 2, in occhio, sinistra, 1, gira, in destra, 5, 20, sinistra, 5, più, e destra, 6, subito, occhio, sinistra, 2, sinistra, 2, in destra, 4, chiude, 3, 4, chiude, 3, e sinistra, a destra, 6, 40, destra, 6, sinistra, 6, al palo, occhio, chiude, 4, palo, chiude, 4, 80, destra, 5, lunga, chiude, 20, destra, 4, al bianco, destra, 4, in sinistra, 5, 10, occhio, sinistra, 4, meno, meno, e 20, occhio, sebra, sinistra, 2, chiude, 2, chiude, 20, più 10, destra, 3, 2, tempi, strettoia, 20, specchio, sinistra, 4, sconnessa, sinistra, 4, occhio, chiude, 2, lunga, 2, lunga, 20, destra, 3, meno, meno, 30, più, 80, destra, 3, meno, là in fondo, destra, 3, meno, 50, e 30, basso, destra, 4, meno, 20, destra, 5, 80, occhio, tornante, destro, tornante, destro, e 30, tornante, sinistro, gira, chiude, gira e chiude, e destra, 4, strettoia, occhio, subito, sinistra, 4, meno, 50, fine, c'è 57, brava, brava, brava.